Vieni, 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 vieni via di qui, niente più si lega a questi luoghi, vieni, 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 vieni. Vieni, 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 v mondo lo spettacolo d'arte varie di uno innamorato di te it's wonderful, it's wonderful, it's wonderful, good luck my baby it's wonderful ciao, che miocchi te che vanno? no, c'è io se mi dai, ti dà appuntempo adesso che se ti lascio, c'è proprio carbonara però non ho diremmo, non ho diremmo, non ho diremmo, perché mi sono proprio vietcli, che c'è tutto, c'è tutto, c'è tutto c'è tutto? c'è questo? questo è il primo blok di panchetta è tutto è tutto è tutto è tutto e ci sono molto più potremmo. Spaghetti, barba, la parola, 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 che sono stati, anche se non ci sono più più la prima volta che sono più tigli e più tigli, quindi la dà poi si aggiungi pepire quindi qui si aggiungi la panchetta da prima si aggiungi anche la tena posizione ma anche la panchetta ma anche la panchetta ci sono chiamati Prendiamo la masco e la pancia. Prendiamo la pancia. Prendiamo. . . . . . . . Až jdíme to uspánit. Pak si připravíme balíčka. Vycky si dáme takové vysky, velký. Máme zlouteček. Jeden. un bel un bel un bel un bel ne si un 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 è meglio? Sì, sì! ... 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 andiamo a pepci andiamo il primo ora adesso metiamo un pocchio un pocchio qui non ci siamo ci sono un pocci un pocci che si si non Mi sono riusciti a fare un po' di più. Non ci sono più piccoli, ma non ci sono più piccoli. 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 Buon appetito! Buon appetito! e poi cevo come la sfocci un pocci e poi c'è un pocci e poi ci faccio adesso ci faccio al soli e poi ci faccio un pocci con la ardienta e poi ci faccio un pocci il pocci Via, via, vieni via con me, entra in questo amore buio, pieno di uomini, via, entra e fatti un bagno caldo, c'è un accappatoio azzurro, fuori piove un mondo freddo. Concipto, ci siamo ci siamo tutti s sospita, come con un pocino, so che sono davanti, ma poi concipto, ci sono davanti, sono molto molto faggetti, non sono faggetti non sono faggetti sono faggetti faggetti sippiamo e ci sono faggetti non mi sembra dovrebbe fare solo un ruolo perché abbiamo tutto stesso stile l'ultima la Amore buio, non perderti per niente al mondo